Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. Apriamo il nostro notiziario con il Giro d'Italia. La carovana rosa ha fatto tappa oggi a Caorle con arrivo in strada a Traghete. Il vincitore della 17ª tappa del Giro è Alberto Dainese con un traguardo emozionante. Una Caorle blindata attese il Giro d'Italia con un dispiegamento di 87 operatori di polizia locale e 125 volontari tra uomini della Protezione Civile e dell'Associazione Nazionale Carabinieri in congedo e di altre realtà. Presenti ovviamente anche gli uomini delle forze dell'ordine normalmente operativi sul territorio. Ci spostiamo a Venezia, dove proseguono i controlli della polizia locale in materia di occupazione di suolo pubblico da parte dei pubblici esercizi nei vari sestieri del centro storico. Dai primi di aprile ad oggi sono stati effettuati accertamenti su più di 80 esercizi di somministrazione di alimenti e bevande e sono stati elevati 37 verbali di violazione al regolamento del canone unico patrimoniale di concessione che, oltre al pagamento della sanzione pecuniaria, se ripetuta, comporterà anche la chiusura dell'attività per 3 giorni. Al termine degli accertamenti sono stati elevati verbali di sanzione amministrativa per un ammontare superiore agli 8.500 euro. 122 nuove attività aperte nel centro storico di Venezia, 90 nell'area sotto tutela. Qui le attività cessate nell'ultimo anno sono state solo 3. Artigianato, commercio di qualità, arte ma anche arredamento e design, gioiellerie e librerie. Sono i numeri della cosiddetta delibera antipacottiglia a un anno dalla sua approvazione. Era il 26 aprile 2022 quando, in accordo con la Regione Veneto e la Soprintendenza, sentito il Ministero della Cultura, entrò in vigore il provvedimento che stabilisce luogo e tipologia per l'apertura dei nuovi esercizi commerciali, con l'elenco preciso dei codici Ateco consentiti. Parliamo di sanità. Inaugurata oggi la nuova piazzola per l'elisoccorso costruita dalla Regione Veneto e dall'ULSS 3 Serenissima lungo il litorale dell'isola di Pellestrina. Sull'elisuperficie durante il sopralluogo odierno si è posato anche l'elicottero Leone, giunto per un volo dimostrativo dopo una missione di soccorso. L'elisuperficie, una vasta piazzola sopraelevata di 1,5 metri dal livello del suolo, omologata per l'atterraggio sia diurno che notturno, ha comportato un investimento di circa 500.000 euro del Servizio Sanitario Regionale. Si chiude qui il nostro notiziario, grazie per averci seguito, arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.